non è mostruoso, che un attore, pur fingendo, in un sogno di passione possa forzare la sua anima a un concetto, così da scolorare tutto in volto e piangersi, sconvolgersi, con voce rotta e con gesti che disegnano forme rispondenti a un'idea. E tutto per niente. Per Ecuba. Ma che cos'è Ecuba per lui o lui per Ecuba che debba piangere per lei? Se costui avesse la molla che mi muove, questa angoscia, che vedremmo? Il palcoscenico affogato di lacrime, l'orecchio del pubblico spaccarsi al frastuono come pazzi colpevoli, atterriti gli innocenti, gli ignari a bocca aperta e occhi e orecchi che a se stessi credere non possono. Invece io non riesco a dire niente! Chi me lo ripete? Chi mi spacca la testa? Chi mi strappa la barba e me la getta in faccia? Chi mi prende per il naso e mi sbugiarda fino al gozzo, giù, giù, fino ai polmoni, eh? Sangue di Dio, questo mi ci vorrebbe! For it cannot be, but I am pigeon livid and lack gall to make oppression bitter, or at least I should have fattened all the region kites with the slaves awful! Bloody, bloody villain! Remorseless, treacherous, lecherous, kindless villain! Oh, vengeance! Si dice che talora un colpevole, sedendo a teatro, colpito in fondo all'anima dall'intreccio, abbia spiattellato subito tutti i suoi delitti. Perché l'assassino non ha lingua, ma parla con un suo miracoloso organo. Io devo far recitare a questi attori innanzi a mio zio qualcosa che somigli all'uccisione di mio padre e starmene lì a osservarlo, a sorprenderne sul vivo il contegno. Se appena egli ha un sussulto, saprò il dover mio. Ho bisogno di un fondamento più concreto. Uno spettacolo. Al sovrano che ermirò a volo la coscienza.